Eminenza carissima, siamo molto lieti di poterla accogliere questa sera nel nostro amato Duomo, in tante migliaia di persone che sono qui presenti e che ci seguono da casa attraverso i media. Vogliamo ascoltare da lei la testimonianza di evangelizzazione delle chiese di Dio in Nigeria e in particolare in quella della capitale Abuja, di cui l'Eminenza vostra è arcivescovo. Mentre saluto quanti appunto stanno partecipando a questo gesto, ricordo che si inserisce nel progetto che abbiamo chiamato evangelizzare le grandi metropoli oggi, con desiderio di conoscere, di imparare e in spirito di comunione fraterna tra chiese particolari ci siamo messi all'ascolto di alcuni pastori di grandi metropoli, il Cardinal Schönborn di Vienna, il Cardinal Tagle di Manila, il Cardinal O'Malley di Boston. Siamo stati in tal modo fecondati da testimonianze provenienti dalle terre d'Europa, di Asia, di America del Nord. Oggi con la sua presenza ci avviciniamo al continente africano, accogliendola tra noi e sapendola guida di una Chiesa in crescita, quella nigeriana. Avremo poi occasione di percorrere gli ultimi 2 archi del nostro cammino, ascoltando un presole dell'Australia e uno dell'America Latina. Sebbene i flussi migratori abbiano reso ormai un po' familiare anche in Europa la presenza africana, questo enorme continente resta per la stragrande maggioranza di noi tutto da scoprire e soprattutto ci interessa conoscere un po' meglio il cammino di evangelizzazione che i cristiani stanno ivi percorrendo. Sua Eminenza, il Cardinal John, è nato a Kabba il 29 gennaio del 44. Dopo gli studi svolti in patria e a Roma, è stato ordinato sacerdote nel 1969. Ha poi completato la sua formazione presso il Pontificio Istituto Biblico, dove ha conseguito la licenza in Sacra Scrittura e poi presso la Pontificia Università Urbaniana ha ottenuto il dottorato in teologia biblica. È stato alunno del Cardinal Martini, di cui oggi celebriamo l'anniversario dell'ingresso in questa nostra amata diocesi. Ritornato in Nigeria, ha svolto il suo ministero pastorale presso il seminario maggiore della sua diocesi. È stato membro della Commissione Teologica Internazionale a partire dall'80 per un quinquennio ed è stato sempre coinvolto e molto impegnato, lo è tuttora, sia nel dialogo ecumenico che nel dialogo interreligioso, con particolare attenzione al rapporto con i musulmani. Il Cardinale è da sempre anche membro promotore del centro Oasis che si occupa di questa questione. Il 10 settembre dell'82 San Giovanni Paolo II lo ha nominato a meno di 39 anni vescovo ausiliare di Ilorin, diocesi della quale diventerà poi titolare, e nel 90 vescovo coadiutore e poi arcivescovo di Abuja, sede metropolitana e capitale della Nigeria. L'esperienza pastorale del Cardinal John è stata inoltre arricchita dalla partecipazione a diversi organismi internazionali, il più importante dei quali è
la Commissione Fede e Ordine del Consiglio Ecumenico delle Chiese e anche membro del Concilio Africano dei leader religiosi e ha partecipato a varie assemblee del Sinodo dei Vescovi dove ha avuto un particolare compito di guida nei 2 sinodi speciali africani. È stato creato cardinale il 24 novembre del 2012 da Papa Benedetto. Sua Eminenza Onayekan gode di grande autorevolezza nel collegio cardinalizio, nella Chiesa tutta, ma ha anche un grandissimo prestigio nella società civile del suo enorme paese, 180 milioni di abitanti, le sue posizioni sono sempre ricercate, domandate dal popolo, prima ancora che dai media. Nel continente africano anche la sua figura è di grande rilievo e perciò per noi un grande dono che Sua Eminenza, reduce da un incontro ecumenico ad Amman, abbia accettato di passare con noi questa giornata stamattina nell'incontro commovente con i sacerdoti e questa sera con tutti voi che rappresentate il nostro dono prezioso, il popolo santo di Dio di cui tutti siamo parte, dal Papa all'ultimo battezzato, ma che ha nei fedeli laici la sua punta espressiva più significativa sul piano appunto dell'evangelizzazione e della testimonianza, perché voi vi giocate nel quotidiano e essendo noi figli di un Dio incarnato, il quotidiano è l'ambito inevitabile e imprescindibile dell'evangelizzazione. Eminenza, la nostra Chiesa ambrosiana, seguendo l'indicazione del Santo Padre circa la necessità di uscire e di percorrere tutte le vie dell'umano, è proiettata verso questa nuova evangelizzazione, si confronta ogni giorno sia con i fedeli musulmani che abitano le nostre città, frequentano ormai le nostre scuole, i nostri oratori, partecipano alla vita della nostra società, ma ci confrontiamo anche con europei di cui noi siamo parte, per molti dei quali il cristianesimo rischia di diventare nemmeno più un semplice riferimento culturale. È per questo che siamo molto desiderosi di ascoltare come il popolo nigeriano, dove la Chiesa è in continua crescita, sia come fedeli che come vocazioni, eccetera, sia pur in un contesto radicalmente diverso dal nostro, sta vivendo l'affascinante compito di annunciare a tutte le donne e a tutti gli uomini Cristo Gesù morto e risorto per la salvezza di tutti, nella prospettiva di quella cultura dell'incontro su cui insiste Papa Francesco. Siamo certi di poter trarre, ascoltando l'Eminenza vostra, preziose indicazioni per il presente ed il futuro della Chiesa di Ambrogio e di Carlo. Eminenza, tante grazie. Fratelli e sorelle, desidero esprimere la mia più profonda gratitudine a Sua Eminenza il Cardinale Scola per la sua introduzione così generosa nel mio confronto, al Monsignore Bressan che ha fatto tutto l'epistolario per email da più di un anno adesso che parliamo di questo incontro, a tutta la Chiesa ambrosiana. Avevamo qua stamattina più di 1.000 sacerdoti e oggi il Duomo è pieno, che siete tutti venuti a vedere questo cardinale africano
che viene a parlarvi. Spero che la mia presenza basta già per fare un contatto prima che dico qualche cosa. Cercherò di dire delle cose non tanto profonde, ma delle idee qua e là per cercare di aiutarvi a capire la situazione della Chiesa nel nostro paese. Ho preparato qualche cosa sul tema di come viviamo la testimonianza cristiana nella nostra situazione di Chiesa in Africa oggi. Ma prima di tutto vorrei far notare che il nostro continente è pieno di contraddizioni. Da una parte è un continente molto ricco di risorse naturali e umane, ma dall'altra parte è ancora pieno di molta povertà. È un continente con profondi valori spirituali e convinzioni religiose, ma allo stesso tempo parliamo molto della corruzione in Africa, di conflitti, addirittura di guerre fratricide. Mentre c'è tanta miseria fra la gente in generale, non manca però molta gioia, allegria, musica e danza. Si pensa all'Africa, specialmente dai paesi lontani, come fosse un villaggio, ma la realtà è che è un continente complesso, con diversità non solo dal punto di vista geografico, ma anche dal punto di vista culturale. Non da meravigliarsi allora che gli osservatori esterni trovano difficile comprenderci e spesso tendono a fraintenderci. E noi che viviamo in questo continente facciamo giorno dopo giorno del nostro meglio per sopravvivere in mezzo a ardue sfide. E vediamo la Chiesa che è in Africa come parte di questa realtà africana. È una Chiesa che si guarda intorno, una Chiesa che cerca di giudicare la situazione in cui ci troviamo. È una Chiesa che è molto coinvolta nell'agire per creare una vita migliore per la nostra gente. E questa è la Chiesa della quale mi avete chiesto di parlare. Comincerò con un po' di storia, non troppo lungo perché questo non è una classe di storia dell'Africa, ma solo per sollevare qualche punti. Poi parlerò un po' della Chiesa in Africa dal punto di vista di qualche eventi importanti. Poi parlerò della Chiesa in Nigeria, per finire con un po' di dettagli sulla Chiesa sulla quale il Signore mi ha messo come pastore, cioè la Chiesa della diocesi di Abuja. Concludo, spero, con qualche riflessione su tutto il concetto degli scambi dei doni, cioè la relazione fra la Chiesa africana e la vostra diocesi ambrosiana di Milano, perché questo è il modo in cui viviamo. Nessuno vive da solo, siamo fratelli uni degli altri. Per quanto riguarda la storia dell'Africa, forse sembra che alla gente pensano che l'Africa non c'è una storia. Il fatto è che la storia dell'Africa non si vede nei libri, nei documenti,
ma è una storia che è antica come la storia dell'umanità. Ci sono dei scienziati che hanno detto che la culla dell'umanità stessa fosse nel nostro continente. Devo ricordarvi che c'è tutta la civiltà egiziana che ha preceduto la civiltà greco-romana per più di 2000-3000 anni. Quello era una civiltà africana, perché l'Egitto antico non è lo stesso come l'Egitto di oggi, è una civiltà che va molto al sud, fino al cuore dell'Africa stessa, che coinvolge il Sudan di oggi, persino giù a Etiopia. Durante tutto il tempo dell'antichità cristiana sappiamo che ci sono dei grandi imperi in Africa, di cui non si parla molto, ma di cui noi come africani abbiamo fatto tante ricerche per trovare le nostre radici culturali e storiche sul terra africana. Più recentemente abbiamo anche la storia delle grandi regni africani del 1600-1500 che hanno avuto i primi contatti con l'Europa dei viaggiatori, dei cosiddetti scopritori di terre lontane, cioè lo scoprono per se stessi perché quelle terre sono già lì da tempo, dei scopritori per l'Europa. Hanno trovato tanti regni ben sviluppati con cui avevano relazioni. Prendo l'esempio della Nigeria, i regni di Benin, i regni di Warri, eccetera. Il grande periodo coloniale, che è cominciato con il famoso conferenza di Berlino 1884, ha visto l'inizio del scompartimento dell'Africa fra i paesi europei che hanno preso l'Africa come proprietà propria. Ciascun paese prende questa parte, altro prende quella parte. Tutto la storia del colonialismo, che purtroppo è diventato una cosa presa per scontato, ma per noi africani di oggi, quando guardiamo indietro, per noi era una vera e propria crimine storico, che un gruppo viene, prende possesso di un altro popolo per diritto, semplicemente perché a quel momento uno è più forte dell'altro. Fortunatamente la storia del colonialismo era breve, perché per la Nigeria, per esempio, ha durato non più di 60 anni. Ma si può dire che anche l'esperienza coloniale aveva portato con sé dei risultati positivi che forse i colonialisti non volevano, ma che è venuto con la loro presenza in Africa. Fra questi la più importante è per noi la fede cristiana, che è venuta allo stesso periodo del colonialismo, perché era attraverso la pace europea sull'Africa che i missionari hanno potuto venire da noi e la Chiesa ha fatto grande progresso anche durante il periodo coloniale. Negli anni 60 erano gli anni dell'indipendenza dell'Africa e da allora fino a recentemente, fino agli anni 90, abbiamo avuto un periodo molto difficile con governi militari, colpo di Stato, guerre qua e là. Era quasi una generazione perduta. Fino a oggi stiamo ancora cercando di trovare dove andiamo. Tanti paesi con delle sfide grandi.
e i nostri governatori che non riescono ancora a fare ciò che è necessario per perseguire una storia di stabilità politica, sociale nei nostri paesi. E tutto questo nel contesto di un clima internazionale abbastanza ostile. Ma malgrado tutto manteniamo l'ottimismo e la speranza, specialmente per quanto riguarda la Chiesa. Perciò possiamo dire che la Chiesa continua a predicare non soltanto il Vangelo di Gesù, ma anche la speranza per il popolo. Quando guardiamo l'Africa dal punto di vista religioso, possiamo parlare di 3 religioni pressappoco. Prima di tutto ci sono le religioni tradizionali, che sono fin dall'inizio della nostra gente. E qui di nuovo non possiamo dimenticare la religione egiziana, cui il flusso si trova anche oggi nella religione tradizionale di diversi gruppi africani. La cosa importante per dire è che per noi africani c'è sempre la fede in un Dio, un Dio solo. Il Sinodo africano l'ha confermato che la religione tradizionale africana è una religione monoteista. Quello la conosciamo sempre, anche se molto spesso la gente parla di paganismo africano, di idoli, che la gente va a adorare le montagne, le fiume, eccetera, ma tutto questo è a causa dell'ignoranza. Sappiamo adesso che i nostri antenati hanno sempre conosciuto il Dio, e questo non è meraviglia, perché persino Paolo VI ci ha detto che Dio non si è fatto nascondere a nessuno, tutti hanno la possibilità di conoscerlo. Dopo la religione tradizionale africana viene la prima religione che possiamo parlare di moderno, è il cristianesimo. Siamo stati lì all'inizio del cristianesimo, si parla già dell'Egitto nell'Antico Testamento e anche nel Nuovo Testamento. La Costituzione post-conciliare del Sinodo africano ci ha dato una breve ma chiara storia del contributo dell'Africa per l'inizio della Chiesa cattolica, forse anche prima di Milano, perché quando si parla di Alessandria, Sant'Atanasio, se parliamo di Cartagine, San Cipriano, parliamo di Pona, Sant'Agostino, che di fatto è un allievo di Sant'Ambrogio, che è qua. Allora ci troviamo tutti lì. Anche se la Chiesa dell'Africa del Nord è sparita, continuiamo a considerarlo come i nostri antenati nella fede. Ma la Chiesa, come Chiesa, veramente si è entrato in Africa proprio durante il secolo XIX, 1850 in poi, che è venuto anche pari passo con il prima del colonialismo e poi dopo. Perché non abbiamo avuto contatto con la Chiesa cristiana prima di allora, nessuno sa. È certo che dobbiamo dire che Dio ha i suoi tempi. Quando arriva il suo tempo, le cose accadono. Ma una volta che abbiamo ricevuto la fede cristiana, questa fede è cresciuta con una rapidità che è veramente unica nella storia dell'evangelizzazione. Tanti dei nostri diocesi in Africa celebrano soltanto il primo centenario e in 100 anni
tanti abbiamo visto uscire. E questo è veramente quasi un miracolo di Dio stesso. Oggi come oggi, ormai abbiamo una Chiesa africana che è ben ancorato nel nostro paese, con una guida episcopale quasi completamente africana. E per questo dobbiamo riconoscere il lavoro dei missionari dell'Europa che hanno piantato questo albero che oggi dà dei grandi frutti. Continuando con la storia delle religioni in Africa, dobbiamo parlare pure dell'Islam. Ma l'Islam era arrivato quando l'Islam ha cominciato, cioè nel VII secolo. E molto presto dopo l'inizio dell'Islam ha conquistato quasi tutta l'Africa del Nord. Ma allo stesso tempo ha passato per il deserto nelle zone dell'Africa occidentale. Anche l'Islam ha passato per l'Oceano Indiano all'Africa dell'Est, così che per non troppo tanto tempo l'Africa ha visto la crescita dell'Islam in diverse parti del continente. Oggi siamo al punto dove il cristianesimo e Islam siamo quasi ci incontriamo e molto spesso ci scontriamo. Generalmente l'Islam dell'Africa subsahariana era un Islam abbastanza moderato, ma negli ultimi tempi anche l'Africa sente l'influsso delle tendenze fanatici, come poi tutti avete sentito nelle notizie, che lo stesso corrente che si trova in Iraq e in Siria fra l'ISIS è lo stesso corrente che abbiamo in Nigeria fra il Boko Haram, lo stesso che c'è in Somalia con Al-Shabaab, lo stesso che troviamo nell'Al-Qaeda nel Maghreb, che hanno colpito nella nazione del Mali 2 anni fa, un anno fa. Continuiamo, è lo stesso corrente, la stessa ideologia violenta di Islam. Però è un fenomeno che è di una piccola minoranza, ma una piccola minoranza che è anche allo stesso tempo molto pericoloso. Qui è la situazione dell'Africa. Vediamo la Chiesa. E qui noto soltanto 3 momenti storici. Brevemente c'è il periodo del colonialismo di cui ho già parlato e non c'è bisogno di dire molto di più. Poi c'è il Concilio Vaticano II che è coinciso più o meno con il periodo dell'indipendenza dell'Africa. Allora, così, mentre in Africa si parlava dell'indipendenza, della riconquista dell'autonomia dell'africano, e a Roma la Chiesa celebrava il Concilio Vaticano II con l'apertura al mondo, con tutto il principio di una Chiesa che deve aprirsi al popolo, e per noi in Africa quello era una notizia di gioia. Anche se negli anni 60, 62 fino a 65, quando è celebrato il Concilio Vaticano, durante quel concilio il numero dei vescovi africani che rappresentavano l'Africa erano molto pochi. La grande maggioranza
dei vescovi che venivano dalle diocesi africane erano dei missionari bianchi. Ma se siano bianchi o africani, tutti avevano il cuore dell'Africa che hanno portato pure nelle discussioni del Concilio Vaticano. Perciò i principi del Concilio Vaticano è venuto in Africa molto presto. Forse la parte che tocca a tutti molto chiaramente era la riforma liturgica, la possibilità di usare le lingue locali per la liturgia. Per noi era la prima cosa che vediamo del Vaticano II, per aggiungere anche il fatto che finalmente si poteva vedere la faccia del sacerdote che celebra la messa, invece di vedere soltanto le spalle. Ma sai, questo fa impressione, perché ricordo che c'era alcuni dei vecchi cattolici che dicono perché che fronteggiano, adesso vediamo tutto, non c'è più niente, perché pensavano che la messa è molto importante perché è una cosa proprio segreto che solo il sacerdote capisce. Noi altri stiamo lì a guardare e aspettare che la benedizione scenda su di noi. Ma adesso che tutti vedono, alcuni si scandalizzavano, ma la grande maggioranza hanno preso tutti questi cambiamenti con gioia. Quello subito dopo la fine del secondo Concilio Vaticano, il vostro arcivescovo Montini, che è diventato Papa Paolo VI, è venuto il primo Papa che è venuto a visitare l'Africa subsahariana. Nell'anno 69 è venuto a Kampala, in Uganda, dove ha ordinato parecchi vescovi africani, ma molto più importante storicamente per la Chiesa africana, ci ha lanciato la sfida che voi africani ormai potete e dovete avere una Chiesa africana. Prima cosa. Seconda cosa, d'ora in poi voi africani dovrete essere missionari a voi stessi. I vescovi di allora, che sono i miei anziani, l'hanno preso questa sfida con tutto il cuore. E fra il 69 a adesso la Chiesa africana ha visto grande progresso. Era anche l'occasione della fondazione del SECAM, che era il simposio delle conferenze episcopali dell'Africa e Madagascar, cioè la conferenza episcopale di tutta l'Africa. È un concilio dei vescovi che ha fatto tante cose per aiutare noi africani a comprendere ciò che vuol dire che siamo noi responsabili delle nostre chiese. Allora non si tratta soltanto di cercare i soldi per costruire una scuola qua e là, c'è tutto il problema di aiutare la gente a capire meglio cosa è il cristianesimo, cosa vuol dire per noi, come possiamo rispondere alle sfide della testimonianza cristiana nel contesto della nostra vita in Africa. E da qui vengono il terzo momento storico, cioè il Sinodo africano. Durante il Concilio Vaticano c'erano già qualche gruppi di intellettuali africani che dicono: senta, questo concilio non è per noi, perché non siamo lì, siamo assenti. E allora dopo il Concilio Vaticano c'è un gruppo di africani che dicono: è tempo di avere un concilio per l'Africa, un concilio africano. Qualcuno forse ricordano, c'è stato un grande dibattito, sì o no, è possibile parlare di un concilio africano.
ma alla fine, grazie a Dio, grazie a San Giovanni Paolo II, il Papa ha deciso di cogliere le istanze di quelli che cercano una possibilità di parlare dell'Africa concretamente, seriamente, in un contesto conciliare, però lo ha fatto nel formulario del Sinodo africano. Mi ricordo, ero già un vescovo negli anni '80, quando abbiamo discusso a lungo questo argomento, Consiglio africano o Sinodo africano. Alla fine posso dire che la maggioranza dei vescovi africani hanno accettato il formulario del Sinodo, così che abbiamo avuto il primo Sinodo nel '94. Allora il Sinodo regionale era una novità. Da allora quasi tutti i continenti hanno celebrato i loro sinodi. Per l'Africa abbiamo fatto la seconda nel 2008, convocato da Giovanni Paolo II, ma riconfermato da Benedetto XVI. Mentre il tema del primo sinodo era generale, cioè evangelizzazione nell'Africa verso l'anno 2000, così dicevano nell'anno 94, il secondo sinodo è concentrato sul fatto della riconciliazione, giustizia e pace in Africa, perché si vedeva che malgrado tutto ciò che abbiamo detto nel 94, Africa è ancora piena di problemi, tante guerre, tanti conflitti, e allora abbiamo avuto questo sinodo dove più di 2000 vescovi africani ci siamo parlato chiaramente, accettando responsabilità della situazione. Abbiamo parlato anche molto chiaramente ai nostri governanti, dicendogli che è il loro compito di trovare un modo migliore per gestire le cose africane, così che non restiamo sempre un continente di cui si parla soltanto di guerre, di fame, di malattia, eccetera. Continuiamo a sperare che quell'immagine dell'Africa può cambiare e cambierà con l'aiuto di Dio. Perciò il documento post-sinodale di questo secondo sinodo si chiama appunto Africae Munus, vuol dire il compito dell'Africa per la Chiesa. Questo è l'ultimo sinodo, ma le due sinodi restano sempre punti di riferimento per la Chiesa africana. Quanti minuti hai? 20 minuti ancora, 22, 22. Ah, ok, c'è ancora tempo. Adesso veniamo in Nigeria. Storicamente la Chiesa nigeriana, si può dire, risale al XVI secolo, 1620-25, quando abbiamo avuto la visita di qualche missionari francescani portoghesi che accompagnavano i viaggiatori portoghesi che venivano nell'Africa e anche nelle regni di Benin, di Warri, per commercio. Questi missionari, questi sacerdoti, padri, non erano missionari veri e propri, perché non hanno cominciato un'evangelizzazione coordinata. E difatti, fra qualche anno, quando Portogallo non era più forte nella scena mondiale, il poco che hanno fatto è andato quasi in estinzione. Cioè la Chiesa che hanno cercato di edificare nel 1600
oggi non resta più, eccetto qualche piccoli vestigi nella tradizione di Benin e di Warri. Allora, quando si parla dell'inizio del cristianesimo e del cattolicesimo in Nigeria, dobbiamo arrivare al 1850, quando è cominciato il lavoro veramente ben coordinato, specialmente da due gruppi missionari, le società di missioni africane che avevano quartiere generale a Lyon in Francia e gli padri del Santo Spirito, spiritani, che avevano il loro casa madre a Parigi. Questi due gruppi sono quelli che sono venuti in Nigeria in quegli anni per cominciare, per portarci la religione cattolica. Anche se le società di missioni africane aveva il suo origine in Francia, i missionari che sono venuti in Nigeria erano italiani, cominciando con padre Boghero, che era un uomo meraviglioso, forte, che ha fatto tanti viaggi. La storia di Boghero è affascinante. In Nigeria, per esempio, parliamo anche sempre di padre Zappa, che è un italiano. Il mio padre, pace all'anima sua, che era uno dei primi cattolici nel mio villaggio, ci parlava sempre di padre Cerminati. Oggi ci sono libri su padre Cerminati che viene non lontano da qua, il suo paese di origine. Così che questi padri italiani sono andati con i padri delle missioni africane che venivano dal Lione, ma sono loro che erano i pionieri della missione cattolica in Nigeria. Dall'altra parte della Nigeria dell'est, nel paese dei Igbo, eccetera, erano piuttosto questi tedeschi che erano francesi, alle volte francesi e tedeschi, come si chiamano quella zona lì? Alsazia, sì. Erano gente Alsazien, con nomi come Bubendorf, eccetera, che erano i primi missionari spiritani nella zona che era della parte orientale del fiume Niger. Così il propaganda ha spartito il paese per le due grandi famiglie missionarie. Noi nigeriani oggi continuiamo a mantenere una riconoscenza molto profonda verso questi missionari che venivano in un paese che allora si chiamava il cimitero del bianco, White Man's Grave. Questo è il nome, così si chiama la Nigeria. Ci venivano e molti di loro muoiono quasi subito. Oggi se uno va a Lokoja si trova il cimitero dei primi missionari, non soltanto sacerdoti, pure anche le suore, che morivano all'età di 25, 26, 30, dopo aver passato 1 anno o 2 anni in Nigeria. Allora c'è il famoso mosquito zanzara, la malaria che uccideva tutti, purtroppo. Noi nigeriani diciamo che ringraziamo la zanzara che ha fatto il nostro paese così completamente inospitabile per il bianco, così che non abbiamo dovuto soffrire il colonialismo, il tipo di colonie come hanno nel Sudafrica. Ma anche se quello è così, però per i missionari è stata una vita dura. Ma continuavano a venire giovani missionari che venivano. Quando leggiamo la storia, c'è il caso che
gruppi sono mandati, allora andavano per mare, prima che l'altro gruppo del seminario, prima dell'ordinazione del prossimo gruppo, la notizia è arrivata che quelli che hanno mandati l'anno scorso sono già morti. E i seminaristi si mettono in piedi a cantare il Te Deum, perché hanno visto che il sacrificio è accettato da Dio e loro si approntano a andare pure loro. Quando noi leggiamo queste storie, a noi fa grande impressione. È così che abbiamo adesso una chiesa in Nigeria abbastanza ben accurato. Ormai durante gli anni 60 i vescovi nigeriani sono forse 10, quasi tutti bianchi. Oggi abbiamo più di 52 diocesi e noi vescovi siamo tutti nigeriani. Non perché non vogliamo bianchi, ma soltanto perché il Signore Gesù vuole che noi stessi siamo i pastori alla nostra gente. Tutte le strutture delle chiese crescono, il numero dei battezzati ogni anno crescono, ormai in diverse parti non c'è più spazi per conversione a massa, ma ci sono ancora qualche posti dove questo succede. Non soltanto cattolici, devo dire ci sono anche altri gruppi cristiani. Nel nostro paese con 160 milioni di persone siamo uguali, 80 milioni cristiani, 80 milioni musulmani. Fra i cristiani siamo cattolici il gruppo più consistente, più numerosi e più organizzati, ma ci sono anche altri, anglicani, metodisti, battisti, ci sono i gruppi che si chiamano chiese africani, istituti africani, cioè quelle chiese che sono usciti fuori dai missionari, dalle chiese straniere, ma che sono diventati, che hanno preso il modo africano di fare le cose, African Independent Churches. Recentemente, negli ultimi decenni, abbiamo l'esperienza dei pentecostali, che tirano le loro ispirazioni dai predicatori americani, specialmente quelli televisivi, ma hanno fatto tanto movimento in Africa oggi. Nel mio paese i pentecostalisti crescono moltissimo, ma crescono tirando gente dalla Chiesa che esiste, non dalla conversione sia di cosiddetti pagani e meno ancora dall'Islam. No, invece prendono membri dalle chiese protestanti, persino qualche cattolici anche ci vanno con loro. Non sappiamo quanto durerà questo corrente, perché tutte queste chiese pentecostali sono nuovi, i loro fondatori sono ancora a vita, non si sa come avranno i successori, perché queste chiese sono quasi sempre chiese private, che è come la proprietà del fondatore, dell'ovasia, come dicono nelle loro lingue. Le guardiamo con grande attenzione. Nella situazione nigeriana, dove c'è tanto problema, tante paure, disoccupazioni, povertà, dove gli ospedali non funzionano bene, cioè le chiese che dicono di poter fare dei miracoli divengono molto attraenti. Tanta gente vanno da loro a cercare dei miracoli. Se miracoli sono o no, non so, ma la gente vogliono buone notizie, anche se si ingannano. Per quanto riguarda la vocazione sacerdotale, è ben noto che la Nigeria ha questa grande grazia delle vocazioni sia sacerdotale sia anche religiose.
alle volte si dice che abbiamo tante vocazioni perché la gente sono povera, i giovani non sanno cosa fare, allora vanno in chiesa come rifugio. Mi dispiace, questo non è vero. Questo non è vero. Se ci fosse qualche ragazzo che va in seminario soltanto per cercare vita facile, forse ci sarà, ma prima che finisce 9 anni lo beccheremo noi e lo sappiamo e lo butteremo fuori. Non riescono a continuare a pretendere per 9 anni di formazione, no? Poi sappiamo bene che fra i nostri seminaristi tanti vengono dalle famiglie benestanti, e allora non è che non hanno niente altro a che fare. Allora noi crediamo che è il Signore che ci dice qualche cosa, cioè che è il lavoro di Dio, Opus Dei, è il lavoro di Dio, e secondo me credo che il Signore ci regala adesso tanta vocazione per prepararci per il lavoro grande che c'è da fare nel prossimo futuro. E allora stiamo preparando l'esercito per la grande battaglia che abbiamo davanti a noi. Le sfide sono grandi. Di un paese di quasi 2 milioni di persone abbiamo ancora tanta gente che, anche se sono adesso battezzati, c'è bisogno che la fede sia approfondita, che vivono con coerenza la loro fede cattolica e che siano coinvolti negli affari della vita sociale, politica, economica del paese con un atteggiamento chiaramente cristiano. Questa è la sfida che ci affronta adesso per quanto riguarda la Chiesa nel nostro paese. Dobbiamo parlare pure dell'impegno missionario. Già da tanto tempo i nigeriani si sono aggiunti alle congregazioni missionarie della Chiesa, benedettini, spiritani, domenicani, e sono andati dappertutto come missionari. Poi la Chiesa nigeriana, la Conferenza Episcopale Nigeriana, abbiamo fondato un istituto missionario che si chiama Missionary Society of St. Paul, che lavorano in diverse parti del mondo. Persino in Svezia c'è una missione di Missionary of St. Paul nigeriano, in mezzo a Sweden, lavorano in qualche parrocchia in Italia, ma grande numero in America, ma la più grande sono in Nigeria e in altri paesi africani, cioè sacerdoti. Poi tante diocesi anche hanno mandato sacerdoti fidei sia a altri diocesi nigeriani, pure negli altri paesi africani, un buon numero sono anche nelle chiese di America e di Europa. Cioè, tutto questo per noi è un segno della nostra Chiesa, che dovrebbe essere una Chiesa adulta e matura. Ogni tanto quando sento la gente dire "oh, voi chiese giovani", io domando: scusa, cosa vuol dire Chiesa giovani? Quanti anni dovremmo essere per diventare Chiesa adulti? Perché dopo 100 anni non si può più parlare di una Chiesa giovani, e io come cardinale arcivescovo di 71 anni non sono una Chiesa giovane, sono una Chiesa adulta. E siccome siamo Chiesa adulta, dobbiamo anche fare il nostro compito di essere parte dello slancio missionario della Chiesa universale. Se non ci siamo lì, allora vuol dire veramente che non siamo ancora maturi. Non è che non abbiamo bisogno di sacerdoti che mandiamo in missione, abbiamo bisogno di loro, ma diciamo che non dobbiamo aspettare che abbiamo abbastanza di sacerdoti prima di cominciare a mandare in missione. Questa è la vita della Chiesa. Noi continueremo a fare questo.
Finalmente Abuja. Si dice che Abuja è una grande città africana, ma è una città speciale, perché non è una città come altri. Mentre Milano precedeva anche Gesù Cristo, Abuja 30 anni fa non c'era città di Abuja. 30 anni fa era tutto bosco, tutto savana. Il governo nigeriano negli anni 70 ha deciso di spostare il capitale della Nigeria da Lagos a Abuja e hanno trovato questo grande spazio nel centro del paese dove la popolazione è molto sparsa, lo hanno cavato come Federal Capital Territory, territorio capitale, e lì hanno cominciato a costruire una città nuova. È che è una città completamente diversa da altre città nigeriane perché lo hanno disegnato e costruito come una città moderna. Il disegno è stato fatto da un giapponese e la ditta di costruttori più importanti che fanno i lavori sono tedeschi. Poi noi nigeriani abbiamo anche fatto una cosa qua e là. Chi va adesso in Abuja trova una città veramente bella. E io ringrazio Dio che mi ha fatto arcivescovo di questa nuova capitale che ancora si sta costruendo. La diocesi di Abuja era cominciata nell'anno 1981, quando Abuja non aveva quasi nessuna persona, era soltanto l'idea. Ma con l'idea che tutti sapevano, i lavori sono già cominciati, la Santa Sede ha fatto la decisione di stabilire il territorio federale come una giurisdizione ecclesiastica. Era cominciato con territorio sui iuris. Forse è un formulario per vediamo come se sarà o se non sarà, se questo progetto riuscirà o no, non si sa. Era un territorio sui iuris e un vescovo cardinale di un'altra diocesi fu scelto come superiore e combinava essere vescovo della sua diocesi con superiore del territorio sui iuris. Ma verso 1989 era chiaro che il progetto di Abuja è una cosa reale. Il Santa Sede ha stabilito la diocesi di Abuja con il primo vescovo che era il cardinale Kandem, che prima era il superiore delle missioni, ma era una diocesi che è suffragano della provincia di Kaduna, uno dei 3 province ecclesiastiche di allora. Poi nel 1990 sono stato trasferito ad Abuja come coadiutore con il cardinale Kandem. Abbiamo passato un anno o 2 insieme. 1992 sono diventato vescovo di Abuja perché Abuja è ancora una diocesi, ma nel 1994 la Santa Sede ha riorganizzato la Chiesa nigeriana da 3 province, è diventato 9 province e Abuja fu una delle 9 province. E da allora che sono a Abuja come primo arcivescovo di Abuja, con un predecessore, cardinale Kandem, allora secondo vescovo, non ho un pedigree, non ho una lunga successione come il mio fratello maggiore, cardinale Scola, che conta fino al nostro primo secolo, no? Fino al primo Barnaba, addirittura. Ma la cosa bella per la Chiesa cattolica, dovunque siamo, vecchi o giovani, grandi o piccoli, è sempre la Chiesa.
posso dire fino adesso non abbiamo ancora una cattedrale, perché la Chiesa sempre sta crescendo con l'influsso della gente. Abuja, che non aveva nessuno 30 anni fa, oggi conta non meno di quasi 3 milioni di abitanti, e la Chiesa corre dietro alla crescita della città. Così abbiamo più di 50 parrocchie, più di 150 sacerdoti, e io, fra i quali più di metà sono sacerdoti ordinati per Abuja, ma ci sono anche missionari religiosi e anche sacerdoti fideidoni che lavorano con noi, con tante suore che venivano da diverse famiglie religiose. Abuja è importante perché è la diocesi che copre il centro governativo federale della Nigeria. Allora, in tutte le parrocchie si può trovare un ministro qua, un direttore là, qualcuno importante nel governo, e anche ogni tanto quando ci sono cose che coinvolgono tutta la nazione, si deve presentarsi. La Chiesa cerca di fare il proprio contributo per lo sviluppo del nostro paese. Questo è Abuja. La gente in genere in Nigeria, il nostro popolo, i nostri cattolici, non solo cattolici, ma anche tutti i cristiani, come pure i musulmani, praticano con sincerità. Tanto che alle volte se un cattolico non va alla messa di domenica, il suo amico musulmano domanderà: che c'è? Non sei andato in chiesa? E allora è preso per scontato che tutti devono andare in chiesa per la domenica, e le musulmani anche vanno nella moschea per il venerdì. Non posso finire senza parlare pure di ciò che voi tutti sapete del fenomeno di Boko Haram, del gruppo di fanatici musulmani. C'è tanto da dire, ma basta almeno dire questo, che il Boko Haram è un gruppo di fanatici musulmani che fanno le cose atroci, ma che però non rappresentano la comunità islamica nigeriana. La leadership e la grande maggioranza dei musulmani nigeriani, anche loro condannano ciò che fanno il Boko Haram. Lo hanno sempre condannato. E non soltanto questo, anche se è vero che Boko Haram hanno ucciso tanti cristiani, distrutto delle chiese, ormai siamo arrivati al punto dove uccidono tutti che non sono d'accordo con loro. Difatti si dice che se si parla dal punto di vista di statistiche, più musulmani sono uccisi da Boko Haram che non musulmani, per il fatto che agiscono in una zona che è prevalentemente musulmana. Difatti, se prendiamo l'esempio dell'ISIS in Iraq e in Siria, stanno uccidendo tutti. Ora, per noi in Nigeria abbiamo cercato di metterci d'accordo cristiani e musulmani, così che andando mano a mano confrontiamo Boko Haram, che è un nemico comune a tutti. Sempre prendo il paragone di un veleno. Il veleno non deve essere molto. Non so se siano più di 5.000 Boko Haram, ma sono un piccolo gruppo molto pericoloso.
E loro hanno le loro idee molto chiare, dicono che il loro scopo è che tutta la Nigeria devono diventare musulmani. Non soltanto musulmano così, ma musulmano che accettano lo Sharia, la legge islamica, come loro la capiscono. Ora, questo non è d'accordo con il parere della grande maggioranza dei nostri musulmani. Il problema adesso è che non basta più che i musulmani cosiddetti moderati sempre rigettano il Boko Haram e stanno zitti. No, devono anche fare qualche cosa. Li abbiamo incoraggiati di trovare il modo di parlare con Boko Haram, perché prima o poi arriverà il momento di parlare. Tutte le guerre finiscono per qualche parlare. E solo i musulmani possono parlare ai musulmani, ai Boko Haram. Io come cattolico non capisco la loro lingua e poi non mi ascolteranno mai. Ma vediamo che se il leadership dell'Islam prende il compito di cercare di spiegare a questa gente, siccome dicono che ciò che fanno è contro l'Islam, allora è il loro compito di dire a questi fanatici che ciò che fanno è contro l'Islam. Fortunatamente abbiamo cominciato a vedere anche a livello mondiale, abbiamo cominciato a vedere adesso i movimenti, iniziative di capi importanti dell'Islam che lanciano e pubblicano e anche parlano in televisione rigettando l'ideologia dei fanatici musulmani, perché adesso riconoscono che ciò che succede, persino quello che è successo in Parigi, eccetera, dà un nome cattivo alla religione islamica e hanno deciso, credo, di non lasciare che continuano in questo modo. Come diceva Sua Eminenza, ero a Amman domenica per una conferenza che diciamo high level meeting, che è stato convocato dal re di Giordano, re Abdallah, precisamente con tanti esponenti dell'alto livello dell'Islam, con qualcuno di noi che non siamo musulmani ma che siamo membri della altre religioni. Il nostro cardinale Toron di Vaticano era lì. Io ero stato invitato perché il lavoro che stiamo facendo in Nigeria, io e il capo dei musulmani, è ben noto e hanno invitato noi due di venire per questa riunione. Lì io ho visto che c'è un sentimento di imbarazzo profondo, perché questa gente sempre dicono nel nome di Allah. E allora i capi religiosi musulmani spero che continuino in questa direzione di cercare di parlare con questi fanatici che hanno preso una via sbagliata. Per esempio, fra quelli che erano alla riunione di Amman c'è l'università di Al-Azhar, che era l'università più alta dell'Islam sunnita, e loro stanno preparando un libretto su concetti islamici importanti che l'ISIS ha capito male. Per esempio, cosa è un jihad, cosa è califato, parole come queste, e dicono che vogliono far vedere a tutti. Hanno distribuito un libretto che si chiama Open Letter to al-Baghdadi. Al-Baghdadi è il capo di ISIS. È una lettera aperta a questo tizio lì che è capo
del califfato di Siria e Iraq. È un libretto con tutti i punti delle cose male che fanno questi fanatici, questi terroristi che sono contro l'Islam, ma con la giustificazione dai testi coranici e testi dei teologi islamici. L'hanno messo in forma di una lettera aperta a quello il leader dei terroristi. E questo libretto è stato segnato da più di 140 capi religiosi islamici più importanti del mondo. Purtroppo queste iniziative non ricevono molto pubblicità, particolarmente nell'Occidente. Io invece penso che noi cristiani dobbiamo appoggiare questi efforts, questi tentativi da parte dei musulmani di fare qualche autocorrezione. Altrimenti continueremo a lamentarci, ma senza sapere che fare. Perché per quanto riguarda la volontà di combattere, questa gente sono pazzi, sono come cani pazzi, a loro non importa la morte, perché per loro chi muore nel jihad va direttamente in paradiso. Allora vanno così anche giovani che vogliono andare in paradiso. È veramente una cosa seria, molto molto seria. E quelli che ci credono è difficile convincerli altrimenti. Spero che anche noi in Nigeria continueremo a lavorare in questo senso. Questo non vuol dire che il governo non deve fare il proprio lavoro, il governo deve fare il lavoro della risposta armata, perché il Boko Haram porta dei fucili e delle bombe. È lì che stiamo lì ad aspettare se il nostro governo finalmente trova il metodo per confrontare il Boko Haram. Ma tutti siamo d'accordo che il Boko Haram non si vince con le armi, perché più che si uccide, più che reclutano nuovi membri. Allora, siccome è un'ideologia, ci vuole anche una teologia per cambiare la loro mentalità. E lì, per quanto riguarda il Boko Haram in Nigeria, purtroppo non so se riusciremo, come il governo ha promesso 2 giorni fa, ci dicono fra 6 settimane finiranno. Sto pregando che il miracolo si faccia, ma veramente ho poca fiducia in questo promesso. Comunque le elezioni sono state rimandate per 6 mesi, per dare 6 settimane, per dare tempo ai soldati secondo loro di pulire la zona dove il Boko Haram hanno occupato da più di 3 anni. Vedremo, 6 settimane fra poco arriva, molto presto. Quanti minuti? Abbiamo finito. Oh, quasi finito. Finalmente, in conclusione, vorrei ringraziare voi tutti che avete la pazienza di ascoltarmi. Ma prima di tacere, volevo ringraziare la Chiesa di Milano per tutti i vostri contributi, già dalla storia dell'evangelizzazione dell'Africa e anche di altre zone di missione. Perché la Chiesa di Milano ha sempre fatto contributi non soltanto dei mezzi ma anche delle persone, dei missionari, sacerdoti, religiosi, persino laici, anche aiuti a livello di promozione umana, delle scuole che aiutate, l'ospedale, tutto questo va insieme, sono tutto
evangelizzazione, buona novella che portate ai nostri paesi. Adesso anche noi che l'abbiamo ricevuto siamo molto riconoscenti, siamo pronti pure a riscambiare anche la fraternità, parliamo di scambi dei doni. Abbiamo sacerdoti che sono disposti a venire qua, specialmente per a partecipare alla vostra compito pastorale verso i nostri immigrati qua. Nelle grandi città dell'Europa, immagino la stessa pure qua in Milano, abbiamo notato un fenomeno, che tanti dei nostri immigrati africani si sentono un po' isolati, vanno in chiesa e non sentono a casa, perché nessuno dice come stai. E allora vanno volentieri a questi gruppetti di pentecostalisti che si trovano adesso in tutte le grandi città d'Italia, che vengono dalla Nigeria, formano una chiesa pentecostalisti qua a Milano e i nostri cattolici ci vanno. Allora non possiamo tacere e lasciare questo succedere. Seconda cosa che volevo dire, gli aiuti di Caritas che fate è molto bello e il Signore vi ricompensa, sia per quanto riguarda aiuto per alloggi, cibo, eccetera. Ma io vorrei veramente suggerire, anzi chiedere che non si deve mai dimenticare che ci deve essere anche un aspetto pastorale, che la gente sanno che facciamo questo per ragioni della nostra fede. E non si deve avere paura di parlare ai musulmani africani che vengono qua. Quando di dare un cibo si può anche dirgli di considerare una visita nella chiesa. Non è impossibile convertire musulmani, non è impossibile. Come pure non è impossibile convertire cattolici. Qualche cattolici passano all'Islam, i musulmani anche possono passare al cattolicesimo.